Amici che ne pensi? Zitto, buono! Va bene Raffaele? Nooo! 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 Mezzo milione per Zitti! Oh, canoglia! Dio! Marco! Nooo! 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 Uuuu! Dai! Dai, dai Gigi! Dai Gigi! Dai Gigi! A ci sto faccia da crudio, a ci sto facendo, a ci sto facendo, a ci sto facendo, a ci sto facendo. A ci sto facendo, a ci sto facendo. A ci sto facendo, a ci sto facendo, a ci sto facendo. A ci sto facendo, a ci sto facendo. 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 A ci sto facendo.